Cara mamma, dopo essere stato pirata per un giorno, adesso ho bisogno di riposarmi. State a vedere, adesso spacco tutto! Yeah! Già, in effetti hai spaccato tutto! Wow! Questa è una nave pirata! Da quanto tempo è qui? 500 anni, mese più, mese meno! Scherzi, davvero non te ne eri mai accorto? No, non l'ho mai vista. Ragazzi, volete giocare ai pirati? Forte! Chi arriva per primo al timone fa il capitano! State a vedere! Ho vinto io, marinari d'acqua dolce! Oh sì, che bello! Adoro i dolci! Bene, questa è una pessima notizia. Ora sarò costretta a prendere ordini da Capitan Meccapetto. Esatto, e questo è il compito di un capitano. Squirt, sali sull'albero maestro! Ricevuto, capitano! Grazie. Tu pulisci il ponte a poppa. Non ho capito cos'è che devo pulire. Ha detto poppa! L'ho sentito dire in televisione. Mi fa tanto ridere. Allarme, nave nemica a destra di prua! Ehi, guardate un po' chi c'è! Indovinate chi non è stato invitato alla festa a bordo? Della bella gente? Tu stai sulla tua bagnarola, Bat Fracasso! Noi abbiamo una nave pirata! E quella da quanto tempo è qui? Da 500 anni, mese più, mese meno. Dovresti fare una visita oculistica, sai? I miei occhi stanno benissimo! Però siete, quindi adesso verrò! Ah, il mio occhio! Ehi, va tutto bene, McGee? Tutto a posto. E guardate qui che cosa ho trovato! Una bandiera dei pirati! Vi prego, ditemi che è stato il vento! Certo, un vento che ulula come un fantasma! Abbandonate subito la mia nave, brutti marrani! Non siamo marrani, siamo campeggiatori! Marrani o campeggiatori, salterete giù dalla passerella! Non penso proprio, bello! Non colpirmi! Tranquillo, non avere paura, stiamo solo giocando ai pirati! Adesso puoi uscire da quel secchio? Io sono McGee, loro sono Gretchen e Squirt. Scusate, è da tanto tempo che non riceviamo ospiti. Io mi chiamo Swabby e questo qui è Pilby. Per favore, potete andare a giocare da un'altra parte? Cioè dovremmo rinunciare a una vera nave pirata? Oh, andiamo Swabby, sarà divertente. E ora istiamo la nostra bandiera. Fermi! Dove state andando? Non sapete cosa avete fatto, ragazzi? Oh no, avete combinato un disastro. È solo un po' di nebbia, qual è il problema? È quello il problema! Il temibile pirata Capitan Sputabarba! Swabby, l'orido mozzo farcito di vermi! Tu e i tuoi amici pezzi da piedi farete meglio scendere dalla mia nave prima che mi tagli le gambe! Se non sbaglio, Sputabarba non è molto simpatico. Sono riuscito a restare nascosto per 500 anni, mese più, mese meno, ma quando metterà piede sul ponte, farà salpare la nave e noi con lei verso l'aldilà per sempre! Non c'è niente di cui aver paura, Swabby. Ci occuperemo noi di Sputabarba. Adoro quando mi coinvolgi senza chiedermelo. Tenetevi pronti, sto arrivando, razza di scimmie vigliacche che non siete altro! Ci ha chiamati scimmie? Ha! Non ho capito perché ci chiami così, ma è il momento di fargli girare quella bagnarola e rispedirlo nella nebbia da dove è venuto! Ehi! Ha funzionato! Non abbiamo bisogno di McGee per giocare ai pirati, vero pirata gonfiabile numero 3? Mi scusi, è una festa privata, si partecipa solamente su invito! Te lo faccio vedere subito l'invito, faccia da merluzzo, è andato a male! Sai che ti dico? In effetti c'eri sulla lista! Tu e il tuo traballante equipaggio mi darete una mano ad acciuffare quel briccone che ha osato rubare la mia nave! McGee, vendetta agli ordini Capitan Gioio! E questa fu la miserabile fine del terribile pirata Sputabarba! Scusate, queste bande limitano la mia percezione della profondità! Arrendetevi subito oppure daremo fuoco alla vostra maledetta nave! Chiamatemi quando sarà finita! Raccoglierò i vostri pezzettini! Pronti? Pirare! Fuoco! In pieno! Che
munizioni e il cannone per una festa! Ehi, quelle casse mi sono costate una fortuna! Musica orribile a sinistra di prua! Istrate le vele! E tappatevi le orecchie! Non ci siamo! Non voglio vantarmi! Allora lo dico io, siamo dei fantastici pirati! Tremate, vi aprirò i due da poppa prua! Credo di avere bisogno della mia poppa e anche della prua! E ora si balla! Sentito, ragazzi? Musica! Wow! È finita! È stato fantastico! Sputa barba! C'è poco da esultare! Finalmente la strega dei mari è di nuovo mia! Voleva dire nostra! E voi, piccole anguille marcite, sarete la mia ciurma da qui all'eternità! Oh, piccoli campeggiatori, vi assicuro che maledirete il giorno in cui mi avete incontrato! Già facendo! Swabby! Sì, capitano! Swabby, torna subito al lavoro! Devi recuperare secoli di congedo ingiustificato! Agli ordini, mio capitano! Siamo riusciti a sconfiggere Maggie Idiota, vero, amico mio? Batti qua! Dimmi che stai scherzando! Ehi, Swabby, dammi le chiavi! Ehi, tu sei troppo arrogante! Cosa c'è, Sputabarba? Sei geloso dell'abilità piratesca di Basquiat? Sulla mia nave salgono soltanto veri pirati, non marinai d'acqua dolce fannulloni! 1-0, Basquiat! Ah, davvero? Nessuno può chiamare Basquiat il pirata della festa fannullone! Bilby, prendi le chiavi! Coraggio! Se lo fai ti do un biscotto! Che cosa vuoi fare? Mi vuoi sparare con il tuo elegante cannoncino? Precisamente! Io ti ridurrò in poltiglia per questo! E per questo! E per... Ma è crema di burro questa? Esatto! Ora ti farò assaggiare una vera palla di cannone, piccolo mostro! Stavi cercando queste? Sei stato tu a essere inutile come una cozza attaccata alla chiglia! Ti farò fare un tuffo in mare, preparati! Oh no, che non lo farai! Yuhuu, c'è un barile che rotola! Così stai zitta, oca starnazzante, ora! Tocca a te, preparati al patibolo! Vedremo chi dei due si dovrà preparare al patibolo! Ora non fai tanto lo spiritoso, briccone! Hai finito tutte le scorte di coraggio, vero, buffone? Io non mi sento tanto bene. Oh. Spero che tu ti sia divertito a giocare ai pirati, ma il gioco è finito, purtroppo! Era spiegata alla ricerca del forziere di Davy Jones, brutti traditori, forza! Nessuno può far saltare i miei amici dalla passerella! E ora mi libererò anche di te, essere inutile! Non credo proprio, Sputaballe! Il mio stomaco sta facendo i capricci! Facciamo i conti anche imputridita col fiato che puzza più di un merluzzo marcio! Hai scordato serpente di mare scrocca ormeggio divorato dai vermi! Sì, giusto, anche quello! È un ammutinamento, Marrani! Un ammutinamento, vi dico! Sì, ecco il nuovo capitano della strega dei mari, il capitano Swabby! Esatto, io sono il capitano Swabby e ti ordino di sparire dalla mia nave! Spero che la tua nave venga mangiata dai terli! È stato un onore e un piacere stare al tuo servizio, capitano Swabby. Voi ragazzi siete stati la ciurma migliore che io abbia mai avuto! L'unica ciurma che tu abbia mai avuto! Non voglio più sentir parlare di pirati, per favore!